Buongiorno, siamo qui per presentarvi il primo video sul Natural Western. Vi ho anticipato nella presentazione sul Natural Western di che cosa si tratta e oggi iniziamo come si monta in sella. Adesso andiamo in maneggio e vi illustro come si monta in sella. Allora, quando montiamo in sella, prima cosa passiamo le redini sul collo del cavallo. È importante posizionarsi bene rispetto al cavallo, ovvero se c'è un leggero dislivello, il cavallo più in basso, noi più in alto sempre. Una leggera pendenza ci può aiutare. Prendiamo le redini corte, non tirate ma corte, un bel ciuffo di criniera in mano, prendo la staffa, infilo il piede nella staffa. Fondamentale è tenere il ginocchio non contro il cavallo ma via dal cavallo, in modo da accostare il più possibile il bacino al cavallo. L'altra mano va a prendere l'arcione più in basso possibile e devo concentrare la mia spinta sulle spalle, dimenticandomi del mio sedere, in modo che il bacino striscia vicino alla sella e vado su in alto. A questo punto mi fermo un attimo, dopodiché alzo la gamba e passo la gamba dall'altra parte. A questo punto sono in sella. Già che ci sono, vediamo anche come scendere. Sulla sella western è fondamentale, quando andiamo a scendere, tenere la mano sinistra sul pomo della sella per evitare che si agganci la maglietta, il gilet o qualsiasi altra cosa. Questa mano va qui, sempre le redini corte, in modo che possiamo controllare il cavallo sia mentre stiamo salendo che quando appena siamo montati. La mano sull'arcione qui davanti, vado in piedi su questa staffa, sposto questa mano dietro, forzo in maniera da liberare tutte e due le gambe e mi lascio scendere giù, in modo da raggiungere il terreno con tutte e due le gambe. Nel monta western da competizione si scende, molti insegnano a scendere con il piede nella staffa. Se però quest'altra caviglia cede perché siamo stanchi e perché troviamo un sasso, finiamo sdraiati per terra col piede nella staffa, quindi è sempre meglio arrivare in terra con due gambe. Allora vi faccio rivedere facendo notare due cose. Primo, se non conoscete il cavallo, mettiamo sempre il cavallo in una flessione laterale in questo modo, in modo che siamo sicuri che il cavallo non faccia scherzi appena siamo in sella, lo possiamo controllare meglio. Prendo le redini normali, piede nella staffa, questa mano qui. Allora dovete evitare quando salite di fare questo, alzare la gamba mentre salite, così siamo fuori equilibrio. Se il cavallo si muove possiamo cascare e perdiamo un sacco di energia in un movimento che non ci serve a niente. Quindi saliamo diritti, ci fermiamo un attimo perché prendiamo così l'abitudine di andare in piedi e poi di passare la gamba. In questa posizione il cavallo può anche partire al galoppo, io sono sufficientemente stabile da passare la gamba di là e da mettermi in sella. Altra cosa fondamentale per l'educazione del cavallo e per la sicurezza del cavaliere è che quando io sono in sella il cavallo deve stare fermo, non bisogna appena montati in sella partire, perché sennò il cavallo piglia l'abitudine che infiliamo il piede nella staffa e incomincia a muoversi. Il cavallo, quando io sono montato, mi posso aggiustare la sella, sistemare, deve imparare a stare fermo sinché non gli do io l'ordine di partire. Questa è una buona educazione che non tutti i cavalli hanno, però è fondamentale perché è molto pericoloso ad avere un cavallo che infila il piede nella staffa e piglia via. Allora vi faccio rivedere la discesa e un'ultima volta un altro errore nella salita che fanno praticamente tutti. Allora, uno è quello di mettere il ginocchio così. Cosa succede? Il ginocchio ci tiene distanti dal cavallo, quindi nel salire ci tiriamo la sella verso di noi.
Altra cosa, molti si reggono qui, cosa succede? Reggendosi qui si fa una torsione, una leva troppo forte sulla sella, la sella fa una torsione e molto spesso i cavalli di chi monta in questa maniera hanno una fiaccatura da questo lato, dal lato destro, perché la sella muovendosi va indietro, poi ritorna a posto e drizza il pelo e si viene una fiaccatura da questo lato. Ma perché è così importante? È così importante perché posso essere molto stanco e avere problemi, posso avere qualche dolore fisico che mi impedisce, posso incominciare ad averci una certa età, poi è anche un problema di rispetto del cavallo, perché iniziare a lavorare insieme, muovendo tutta la sella o con una botta bella botta sulla schiena, non è un buon modo di incominciare. Spero di essere stato chiaro e per il momento è tutto e poi passeremo a qualche altro argomento.